Sì, Fizz è un po' pericolo. Ora, ascoltate! Uscire il pesce Quando fanno Fizzicino il pesce Uscire il pesce Guardi, dobbiamo uscire il pesce È stupendo Del lato Ok Perfetto Va bene così Oh sì, è stato stato quello Mamma mia Asukubamesh, muori muori AAAAAA Ma che belli che sono Ma sono venuti belli, ti aspetta Questo però è girato Aspetta Dai, fa vedere Fabellini, dai Ma sei ancora o non ho fatto delle Ah, poi Ci sono un po' intravisti Mentre li tiravi su Perfetto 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 numero 48 48 48 48 BINGO BINGO Perfetto Ragazzi Penso che sia corretto anche nei rispetti della persona che è morta Era finita la canzone A TORRE NO A TORRE Ma cosa ho? Ho Fenix? Da un po' che non gioco Fenix Che palle, adesso intera il game, che f***** Bravo cazza, schifo questa, meglio questa L'avevo preso guarda, e questo non l'ho ucciso Dai Valerio su, che palle, devo sempre cagliare i game Mennomale che non ho ultato Dammi la pazienza di non distruggere la tastiera Di non flammare il team, ti prego dammelo tu Dammi questa forza ogni giorno di non flammare Non flammare, non flammare, se gli altri non piccano Questo spot è bello, quest'altro no Quindi noi andiamo dove c'è, che bello Basta non ce la faccio più a giocare con questi team Vi prego datemi un team con le mani Il secondo è quello, quello fatto a me Ma che cazzo Questo penso che sia un bug Questo penso che sia un bug Aspetta, di silenzio Bella giocata Ti ringrazio Salute a te Ciao Ciao Grazie Come detto, scusa Grazie Ciao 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 Ma capisco perché il nostro alleato Mamma mia, ma che ulti che abbiamo fatto? Mamma mia Ma che abbiamo arrutato Abbiamo arrutato Abbiamo arrutato Abbiamo arrutato Abbiamo arrutato Guarda come scavato Ahhhh, faccio skifo, cazzo What the f*** Non c'è cosa vuol dire? Lo c'è! Eeeh! Eeeh! Eeeh?! Non c'estààaa! Eeeh! Mi chace sono sarò?